Bonsoir à tous, bienvenue sur RCFM en live et en public sur l'esplanade de la radio. Nous sommes ravis de vous accueillir à la citadelle de Bastia pour un canto inédit pour fêter à la fois la musique et l'arrivée de l'été. Un plateau exceptionnel que nous vous proposons donc ce soir avec des artistes confirmés que vous connaissez, que nous avons le plaisir aussi de suivre et d'entendre sur RCFM. Alors le public, est-ce que vous êtes là ? Voilà, un public constitué d'auditeurs ce soir. Alors, vous pourrez écouter en live Feli Diana Salijadi est le premier à nous rejoindre sur scène. Il a fêté récemment ses 50 ans de carrière avec un nouveau spectacle qu'il a présenté à Paris sur la scène des Folies Bergères, plus récemment au Paladine à Ajaccio et à Bastia sur la scène du théâtre municipal, au Ultimo Giro, mais sûrement pas une tournée d'adieu. Voici en live et en public sur l'esplanade d'RCFM. On vous demande de l'applaudir très fort depuis la citadelle de Bastia. Antoine Chiosi. Saluto a Frequenza Mora e vi saluto a tutte. Che belle mesdames. Ah, j'ai choisi pour vous et pour l'occasion une chanson toute nouvelle. O Dragolino. Porti di 70 anni come fiori di castagni e vous m'avez oublié. Porti di 70 anni come fiori di castagni. Voilà, ci siamo. E sotto il tuo cappello hai l'occhi ronzidello. Solo la tua verba bianca dice che la tua vita è stanca. Dragolino, Dragolino. A Scala di Santa Regina di nottata o di mattina, Dragolino. L'hai pigliata da 30 anni, piatendo i tuoi affanni, Dragolino. Di vicina alla quale con te mia temporale, Dragolino. Guarda un po' coi voci. Hai un concerto ricordo d'un bandito di un fiumorbo. Ecco, che pigliato di sospetto t'ha messo fucile in petto. Ma bandito era d'onore e t'ha lasciato di score. Dragolino, Dragolino. Per da capo un friscone hai fatto casa e fugone, Dragolino. Ma quando lui piglia forza, un solagno alla tua porta, Dragolino. Spagno tuo vecchio pilone, sotto a qualche muraglione, Dragolino, Dragolino. Panterista in compiaggio, ma ti resta poco fiato, Dragolino. Canzone incantata ai Francesco Domenico Incenti, che mi seguitò una vita sana. Merci. Antoine Chiosi, en live, en public, depuis l'esplanade de la citadelle de Bastia, depuis RCFM pour ce incanto spécial fête de la musique. Antonio, benedicumè. Subitamente. Allora, salutiamo di noi quello che vi accompagna stasera, di Marc-Andrea Castellani. Voi già camana, conoscete forse a oggi, ora conoscete forse uso viso. Marc-Andrea Castellani, donc, qui accompagne Antonio Chiosi stasera. Antonio,
Dimmi Bastia, Agidadella. Avete cantato o Agidadella? Oh, Agidadella. Oh, Cidadela, oh, Astia dove bellezza né superba né sfacciata, sempre l'anima bramata si lamenta dolcezza. Si sveglia un primo sole, un mare d'uomo da liscia, e all'insupigno che imbriscia, temme che tutti ne vuoi. O caso chiese lontane ma presenti a chi va in cuore. Ditemi se aiuta amore senza più quelle campane, quelle di Santa Maria e quelle di San Giovanni, quelle che per anni e anni mi parlò in poesia. O Astia, o Astia. Merci. Diceno che all'Oriente, diceno che in Oriente tra la Grecia e la Turchia l'onde tramutano in perle l'isola in Liunia, ma nanne sono ste sorelle senza la tua poesia. Bello quanto alla Sicilia, d'arance e vulcani pregna, graziosa sarà alba quante Malta e la Sardegna, ma hai sposato trono, non ce n'è manco una degna. I domonti spighiriti tracollano e pinete, un pettucinto d'acciaio e di spade turchinete, sventulendo all'altra chiume scialpe di malve di seda. I più alti re pastori correndo e vecchie branche, dei muvroni ballerini spapersi tra i galanche, all'agule in pinzaloni offrono le giucche bianche. Tu sei un'angiola valata da voltone sereno, l'onda a luce levate che ti vagiona un seno, come te un negreono o per l'aiutereno. L'onda la luce levate che ti vagiona un seno, come a te un negreono o per la di Utireno, o per la di Utireno. Merci. Antoine Thioz, applaudissez-le bien fort. Merci Antoine, on vous retrouve dans un instant. On va retrouver à présent une autre artiste qu'on suit depuis toujours sur RCFM, une artiste touche à tout qui a sorti son premier album en 2015 et qui prépare actuellement son deuxième opus. Entre la Corse et paraît-il les États-Unis, je vous demande d'applaudir très fort Diana Saligedi en live et en public depuis l'esplanade de RCFM à Bastia à la Citadelle. Diana Saligedi accompagnée à la guitare par Marc-André Castelladi. Si giunta una mana bonora, illuminato la labore, tesoro mio, cuido ti colora mare, fatti di belle le più rare, tesoro mio. Si giunta tampa luce a marzo, ma questo sole non era varso, sa stondi me stantarata. Hai scelto a mano a caricare lontano, tesoro mio. Di dia dove lei ligata, contavi sorti a vada, tesoro mio. Insieme mu isto errano, di già la fame era lontano e le do rise così calde.
i dovviori so come eterni. Ti conte radio e passate dalla tua terra regalate, tesoro mio. Mi porterai verdi la bene e bevo sempre di olio dene, tesoro mio. E centi inverni camperemo, Milaino te verremo, isto berrada iligata, tesoro mio. Tesor Meo, Diana Saligedi, en public, en live sur RCFM pour ce Incanto spécial Fête de la musique depuis donc la radio RCFM Bastia. Bonsoir Feli, Beredro RM ou Dagu Apog. Diana, benide appena qui a parla do suisco donc o gunishi moi e sciudo tre anni fa suisco forse. Ce n'è un altro che si appronta in tutti i casi, ne parleremo da qui a poco. Ne avete fatto a fare poi in 3 anni? Avete fatto tutto quasi? Non so mica problema avanza, non so mica spesso si va in dare do inu, a rombo di proa e di stanta, ma è di strazia inu. Ma bon, no, è un vuoi a scrivere, a conoscere altre persone, a scoprire altri orizzonti. Donc è di brado di continuare a fare mostrare e ben inteso posto che tutta l'ispirazione viene di qui, di ciò che noi siamo, e pro a stare qui a imparare ciò che si va a qui, ma di noi a parte appena a Biadia, e dunque l'inverno so per tutto appena in America, e ho passato nei pochi di settimane di là. E mi piacerebbe fare un altro ischetto in un viaggio e in un bisogno in di perte, ma senza mai scordarsi di gui, di sicuro. Enfin, in questo momento è un corso capace di scordarsi di agursi, passo mica. E dunque, pro a scrivere in questa affare gui, ho fatto scontri con americani, con musicanti e con, per esempio, un canterino americano di New York che si chiama David Spedora. E giunto qui in Corsica d'aprile, non era mai perduto da America, dunque era interessante di fare bene un giorno, diamo età, in Corsica e di mostrare appena come la fare andava qui, di mostrare di noi, di contare la storia, la musica. E ci siamo passati una bella stonda, ecco, di spartire e d'umanità, semplicemente, ecco. Bistemo a Sant'Edorna cu Feli e Marc-Andrea per accompagnare bista urta. Diana Sadigedi, Chacamana della Benintesu, in pubblica e in live dans RCFM per 50. Dedicata a musica e di nuovo all'estate, questo 21 di giugno. Ecco dunque a Diana Sadigedi. Ci volerà cantare. Vi possiamo domandare di cantare, posto che ti cantato con Antonio e Valianteso. Come va, j'ai déjà Feli? Vabbè. Allora, a canzone. Ecco. La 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 poema appena. Allora, tocca a voi. La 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 la. Ma sai perché? Perché la canzone passa nella RCF, ma sento spesso, dunque normalmente la conoscono. E ne arriva un'altra volta appena più forte. La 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 la. Magnifici, très bien Jean-Michel Valéry. Inidotti è nato mondo a via di aradabili a piano, inidotti a Mogulomba c'è l'universo a inventa con l'ombulilla peggio che a piano
flagelli e per farie ridornelle di cavalli e di agnelli. In dotti è scritto un mondo, un cielo, universo, e morrame. In dotti amo fontana, c'è un marroso che si calma chi tu canti piano, per sempre un lungo andare e per vecchio e un vigliano, quelli d'un popolo sempre a fare. E io canto per te e tu parli con me, un silenzio che ci lea, e tu canti per me, io parlo con te, un silenzio va gelia. La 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 la. In dotti c'è amorotta, le ziuccia mia, amo andera, tesso da piano di Monte Mattia, c'è a dodera inventa, colombolella, per andare piano all'ale di là, e per far crescere a lotta mia, di a nostra dera inventa. La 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 la. Da piano all'aldilà e per far crescere a lotta mia di a nostra terra a inventare. Ringraziavi assai, ringrazia i miei due amici qui. Diana Saligedi avec Feli et Marc-André à Castellani sur RCFM en live et en public, donc depuis RCFM à la Citadelle de Bastia pour la fête de la musique. À tout à l'heure, Diane, on vous retrouvera bien sûr dans un instant. Diane qui était venue nous rendre visite en mars 2017 dans Incanto, dans nos studios. C'était le 28e numéro d'Incanto. Et puis, quelques semaines plus tard, un autre chanteur est venu. Lui, c'était en mai 2017. Je m'effiche, hein. Vous étiez le 49e à venir, mon cher Feli, dans Incanto, dans nos studios. On le suit bien sûr sur RCFM depuis ses débuts, plus de 25 ans donc, de carrière. Il n'a pas trop changé, à son actif une dizaine d'albums, de nombreuses scènes en solo. Mais c'est avec un groupe mythique que vous le retrouverez en tournée cet été, d'ailleurs en partenariat avec RCFM. Je vous demande d'applaudir très fort Feli sur RCFM en live et en public, donc depuis la Citadelle de Bastia pour ce Incanto spécial Fête de la musique. Feli. Forse vi ricorderete di quando erano zitelli, lamparave dai vecchie, a via treni e battelli, promettendo mondi e mari, a beni senza pensieri, i violoni cari, le urie d'esse fieri, vi chiamavano di voi, chiusi e grandi, un rispetto, tutto vi veniva manso, degno in robe d'affetto, mi sognava in Francia,
riesciu dall'alte scole, poi un relazione mangia, augadone o dottore, augadone o dottore, quale sarà stu Giuano tu con volanda da mare andà, quale sarà vostro sì che scelto d'essere e campa qui, e campa qui. Ere de poveri in canna, pastori di traizione, sempre abbatte a montagna la gazzetta Casarone, ma un man quello cortese in cruade scarpi vini, seri ogni vin di mese, re di illusi parigini, forse ma ricorderete di quando erano zitelli e a chi son grandati, addio treni e battelli, sperano qui mondi e mari senza temmene pensieri di violoni cari, ne puede sevieri, ne puede sevieri. Quale sarà sta giovanota con volanda da mare andà, quale sarà la vostra sì che ha scelto d'essere e campa qui, e campa qui, e campa qui. Feli, en live et en public sur RCFM, in canto spécial Fête de la musique. Buonasera Feli. Buonasera Cristofano, buonasera a tutti, a ringraziati di avermi chiamato. Chi deve passare di sto pubblico stasera? Un pubblico... Fatto da ascoltatore. Allora, sai quando tu canti una canzone così, che bei in loci di qualcuno, per mica di ognuno, quante luci e ricordo che gli vanno così a luce, perché questa canzone E campa qui. Voilà, le campa qui, le montesa tutti, per conto mio, ho giusto cantarla stasera, perché bon, Dio non ti su scritto che bene dice, ma di una di canzoni, ce n'è due infatti, e campa qui, e ditemi che ne ho cantato dopo con Tone, a posso dire, che mi hanno dato proprio l'agio e posso dire anche a forza di ingaggiarmi in questa strada così. E all'epoca non sapeva mica, e io l'ho imparato dopo, che le so tutte e due state scritte da Giovanni Teramorucchi, con il quale, sapete tutti, ha fatto dopo più di 30 anni di lavoro e che per disgrazia ci ha lasciato quest'anno. E dunque siamo obbligati di parlarne, perché ogni parola che noi diciamo e che noi cantiamo, ogni nota di musica di sicuro è un omaggio
a stomu, a suvradello, a samiu e a suavo che ci ha lasciato. Poemo Shakamana, l'opera abbiamo intento di Dante Ramurochi. Feli allora, a stagione linguarno, a stagione è stata ricca, quella che giunge qui è stata da essere ricca di noi, allora prima linguarno di scuola in festa, ben inteso, noi voleli, allora comparati di lì, più meglio di noi, quanto ne avete oggi? Allora, c'è, non abbiamo mica contato la storia di scuola in festa, se no ne avevamo per 18 anni, questo che ci vedo 18 anni fa. C'è in tutto 320 idee, proprio preso 317 elevi, mica idee perché il più più ha 3 anni e il più il grande, il più anziano di Rocco De Giovanni che ne ha avuto 84 al mese di giugno. Dunque, c'è elevi, dunque sbaglio musicale, eccetera, gruppetti, canto e poi bene non sicura a imparare strumenti, questa ognuno ha sa. E ora facciamo un'area con Ualdo di noi, Ualdo ne abbiamo preparato una bella sala, dunque aperta da rientrata, e ma va un lavoro comune con Eli, perché chi dice musica dice canto, ma dice ballo in noi, e di sicuro tutto questo non bagno di lingua, cerchiamo di mettere in piazza, Dio dice in piazza, ma cerchiamo di migliorarci un bilinguismo veramente equilibrato e ci ungiamo e se voi sapete dei idei come li sono contenti, i idei e anche i più maggiori, quelli che giungono che principiano la sua gioventù a 12 anni, 13, 14, un po' non più aperti di scuola e sono contenti di cantare la sua lingua e da impararla di sicuro. Questa è una fortuna e ho visto in fin di settimana un lavoro di pratica lingua in Bastia che è un tesoro. Infatti ecco, sono i nostri tesori, ci vorrebbe che in tutti i luoghi di Corsica ci siano le iniziative così, che è una lingua di sicura si può salvare con una legge, ma ognuno sa che non basta mica che ce la fa un lavoro non tauderemo. Ci sarà un spettacolo di Vindanada per scuola in festa? E un spettacolo quest'anno a Pinuccia particolare, posto che hanno unito 3 altre scuole, dunque c'è scuola in festa di sicuro, una volta in Bastia, Udimpano in Calvi e Anima in Prunelli di Vio Morbu, ma va un concerto comune, dunque ci sarà a Daio alla corte una cinquantina di musicanti nella scena di tutte queste scuole di musica associative e cantaori, dunque i cantaori di scuola in festa di sicuro, e ma va un repertorio abbastanza largo, sicuramente canzoni corse, accompagnate da orchestra così, ma va, ci sarà anche appena di varietà francese, varietà internazionale, pezzi di jazz, pezzi di classico in U, ma boh, attenzione, questo non c'è mica di là, una ripetitiva mica, a maggior parte delle canzoni sono corse, sicuro. Sarà quando? Usate i luglio. 2. In Ivureti. Feli, Shakamana lui è stato con noi, Feli, posto che abbiamo parlato dunque di Dante Ramurochi. Abbiamo sentito una canzone che si chiama Didemi, una canzone accompagnata per voi dunque da Antone Diosi. Domandiamo a Antone di regolare la scena, se l'è qui, se l'è un copertuto, è qui. Antone Diosi, Shakamana lui e Feli. Didemi per 50 dunque in live, in pubblico, in cittadina di Ostia per la festa di musica e per di noi per l'estate e dunque a Feli, Antonio Diosi e Marc-Andrea Castellani. Se ne andò troppo presto l'immenso poeta di Loreto e Casenca. Ci lascia orfani. Le sue poesie sono stampate in noi e parcano il tempo senza invecchiare e sempre ci commuovono, soprattutto questa qui. Nata dopo l'avvenimento d'Aleria, la registrai ma vengo nel 77. Ditemi, oh ma. Oh ma, che volia dirti? Troppo spesso stiamo zitti, da non scorne un quell'altro. Quanto ci manca un passo di quello che ieri
qua là. Per zigaci la pena, sto ci parlassimo appena, tanto so la verità. Ma si muta, oh, ma si muta. Ma non segnato dito e fiolo i mondito, tocco quanto è un misonteso. Pagulo ma pugno teso, uno strapoculo offeso, papu sempre la difeso, quale di voglio la sa. A mattina di buon'ora, a tempo siamo entrati in scuola, nanta un nostro tavolone, fasco più che una prigione, una mano di zitello ci aveva posto un cielo bianco e scritto libertà. Ma si muta, ma si muta. Ti ricordi stamattina i nostri sogni in pulvina e lo solo Elisei, manitato mani e pe, poi così non ho portato, giusto se luce baciato, quanto l'era coraggioso, babu caro, tutto sport. Sai cavate tu corso, ci mettiamo a parla corso e mu sempre un cordiolo, un nome di macchiagiolo e ho indovinato, porto un nome di uomo che li hanno incarcerato, che li hanno incarcerato. Ma si muta, ma si muta, ti ricordi stamattina i nostri sogni in pulvina e lo sole e di sei, manitato mani e peli, polusina hanno portato, giusto se luce a baciato. Da un più profondo sogno, ogni notte cresce un frongo, è quello d'una via che partendo a Ebrigiò. Mi sbranguleggia lo capo, mi rapaneggia ancora, mi discendo e me papà, catenate pronta amore, e tu con voi parla, dimmi che la tavolta, dimmi che la tavolta, dimmi che la tavolta. Oh, ma. Beaucoup d'émotions et c'est sur RCFM, en live et en public pour ce Incanto exceptionnel. Sur l'esplanade de votre radio RCFM à la citadelle de Bastia, pas très loin de la place du Donjon, avec Feli, Antoine Thioz et Marc-André Acaselagne, Benid et Anton. Alors, on vous a rarement ensemble sur RCFM, Antoine et Feli. Allora, Anton, parlegi per principio di Feli e forse chi Feli parlerà di voi dopo. Beh, Feli a vede, a voce dice a voce spurgolata in de noi, il Lorenzinco di Agasinca, e mi piace assai a sentirlo cantare, è una campa per me di sentirlo. Dunque, Antonio, bene, io una affare importante, siamo casinchesi tutti e due. Io mi ricordo, ho parlato di questa canzone, ditemi, che ho dunque intesa, il primo disco che è uscito, se non mi sbaglio, mica Musa d'un popolo. 77, Musa d'un popolo. Musa d'un popolo, dunque mi ricordo che era un sidellaggio all'epoca, ma
Mi ricordo che il babbo era giunto su Ischetto, da un povero, adesso era Maruniccia, se non mi ricordo qua, e c'era, ci sono i tesori non su disco, e c'era questa poesia, non so se tu ti ricordi, Figlia. Figlia, oh mio ciuccio, figlia. Figlia, piaglia che spampiluleggia. Mi, quella perdiva stia si calata una stella da manto, una città. Non dorme anco. A momenti va vedo stanco da giungere all'urto. E babbo, ti vuole rabbaciare. Tutta magia di Ontera Morocchi. Puntello d'un riacquisto salvatore che ci incanta. Voglio. A ringraziarvi Anton e adobo, ben inteso, adobo. State con noi. A che ora da compia l'affare? Mezzanotte e mezzo. È un poco presto. Userinato a che ora è allora? Una so felice a che ora? O Serinato, vogliamo fare dopo mezzanotte e mezzo, fermo? Mezzanotte e mezzo. Allora, non date a mezzanotte e mezzo, Serinato. Antoine Thiosi et Feli, vous pouvez les applaudir bien fort. Ils reviendront bien sûr, ne vous inquiétez pas. Vous êtes sur RCFM en direct, donc en live et en public. Vous passez un bon moment, chers auditeurs privilégiés. Vous avez été ben nombreux à nous appeler la semaine dernière pour participer à cet Incant, où vous êtes parmi les chanceux, puisque malheureusement on n'a pas pu inviter tout le monde, mais vous êtes déjà bien nombreux. On vous remercie beaucoup déjà de votre fidélité. On va retrouver une jeune femme qui était avec nous il y a quelques instants. Elle a sorti, vous le savez, en 2015 son premier album. On attend impatiemment son deuxième. Je vous propose d'applaudir bien fort, en live et en public, toujours depuis la citadelle de Bastia, où RCFM est implanté depuis à présent quelques années, Diana Saligedi. Di tu, amo speranza più scema, a carta bianca, chitarra corda, umo paese di tu, amo speranza di tu, immensità di Ugino, stella incesa e da rimirare, umo paese di tu, si tuo amore forse aiuta per me e ma frontiere so tutta casca un paese si tu e ma frontiere so tutta casca un paese si tu un paese si tu amo a te amore terra immensa e da carezza un paese si tu un attimo si tu non da un mare sereno in ad impesta che tu sai calama un paese si tu amo pur terrezza castello a conquistare tutta casca un paese di tu Dio da betto mio l'inamorrà un amore di tu un amore di tu pastore amo alma di cento vole cento sognate un amore si tu amor terrezza forse aiuta per me e ma frontiere so tutta casca un paese di tu Dio da petto mio l'inamorrà un amore di tu un paese di tu un amore di tu
Diana Saligedi. En live pour la fête de la musique et pour le début de l'été, donc sur RCFM depuis la citadelle de Bastia. Diana qui fait partie de la grande famille RCFM puisque vous avez débuté la radio à RCFM. Je vous parle d'un temps que les moins de 10 ans, 15 ans ne peuvent pas connaître. Il y a 12 ans. Il y a 12 ans que Isabelle Bézier, qui était à l'époque directrice des programmes et des programmes de RCFM, m'avait donné la parole sur votre antenne. Et j'étais en prépa-lettres à Bastia et elle m'avait demandé de faire, je me rappelle de mon premier reportage pour le Festival du cinéma italien. Et donc j'avais fait mon petit reportage et puis de fil en aiguille, j'ai fait des heures d'antenne, de remplacement. Et ça reste un très très beau souvenir, notamment l'été quand je montais à Saint-Florent faire des directs avec souvent mes idoles chanteurs et chanteuses. Donc c'était vraiment des moments assez exceptionnels. Voilà. Puis j'adore le lien, le rapport qu'on peut avoir avec la radio dans tous les villages. Par exemple, je sais que le matin à 7h, je me souviens sur RCFM que mon parrain fait sa traite en écoutant RCFM, que ma mère prépare le déjeuner en écoutant RCFM. Enfin, quoi qu'il en soit, RCFM, c'est un média qui est cher, je pense, au cœur des gens, voilà, et de moi-même. Diana Saligedi, vous restez avec nous, Diane, puisqu'on va accueillir à nouveau Antoine Chiosi. Alors, avant d'accueillir Antoine, j'aimerais qu'on parle d'Antoine Chiosi, puisque vous participez à cet Ultimo Giro. Vous étiez sur 3 scènes exceptionnelles, les Folies Bergères à Paris, le Paladino à Ajaccio, et puis le Théâtre municipal de Bastia, et puis on aura d'autres dans le courant de l'été. On en parlera avec Antoine, bien sûr, d'ici la fin de cette émission. Antoine Chiosi, pour vous, qual è Antoine Chiosi? Cosa ripresenta? Allora, di un omone di già, e abbiamo parlato per esempio di Antera Murochi, che aveva d'altronde ha registrato a poesia che l'ha detto Antonio prima Nanta Moischetto. E Feli dice sempre che è un babbo, e Antonio Chiosi per me di noi come di Antera so babbi musicale e spirituale, ma posto che ci hanno regalato ciò che lei ha fatto di scrivere, di cantare, di portare la nostra identità. Dunque Antonio per me è un puntello di vita. Prima conoscevo Pebi a RCFM in paese quando ascoltavamo a radio e i sketch in pittura con i miei parenti, o i cassette all'epoca. E ora è un onore di conoscerlo. E l'ha già scontrato da stronde ai 20 anni di RCFM, nella piazza Santo Nicola. E lui e Violo Jerome hanno scontrato, ci siamo scontrati e ci siamo piaciuti in un secondo. E dunque mi ha fatto assai piacere perché sono assai generosi. A ele, come a Violo, li piacciono i giovani che cantano e danno una mano a questi giovani, come Feli d'altronde ha già detto. Sono veramente artisti che provano a aiutare di leva in por leva i giovani che cantano. Dunque è un affare che l'ha già detto, vi ringrazio di cuore perché si sa che è difficile di fare un mestiere così. Ecco. Antonio Chiosi, aspettiamo questa magnifica canzone. Ed è scelto dunque tramindui all'altro mondo, dunque bemazante, subito, in pubblico e in live non RCFM per Avesta di musica. Antonio Chiosi e Diana Saligedi sempre a guidare a Marc-André a Castellani, puede ben inteso Chacamana. Ci campemo. E forse sto canto che va da Santa Va è forse il più strano, composto da questi meravigliosi fratelli Vincenti, in seguito ad un accidente. Un giovanotto perse la vita in un accidente. All'altro mondo. All'altro mondo, tempo è lungo, ci sta l'eternità e m'ha pigliato a tempo nato di me che natava. Oh cara mamma, oh paradiso è grande come te. E sottigliamo all'improvviso, si ricomanda a me,
Santa Maria d'Osumiglia non mi si lascia più. E mi contento e mi rammento come se l'era tu. Ti mando un fiore, uso colore, uscelerei tu e indobrato di un murato che lo facevo più. So fossi io fra i più belli, ugugliere a te, ma sto con cielo e i tuoi capelli sono lontano da me, ma i da liscio con Gesù Cristo chissà quale tu sii, e mi contento e mi rammento e me un po' sui. Ho un pigliadoro figliolo con l'angiolista bene e ciò che voglio come custodio a sa prima che me quell'aria fine come puntine coce senza piantare. Ore tranquille, amiche mie, senza calamità. All'altro mondo canta un colombo e peura un'ea. Per cacciatore c'è un signore, non ti ne va. Antone Diosi, Diana Saligedi e Marc-Andrea Gasseladi alla chitarra, all'altro mondo una canzone dunque di Fratelli Vincenti. Antone belli de burro, cu ostro micro, vous nous pia de burro, ostro micro, vous nous ecco. Antone Diosi. Allora, Diana Saligedi, parlo di Diana Saligedi e poi parla appena di Diana. Scusatemi, Diana Saligedi. Diana Saligedi, la sua musa, in questo senso di poesia sempre mi incantano. La sua musicalità di prima trinca e sono ricucate e la sua voce sempre mi piacciono assai. Ho avuto un gran piacere a accoglierla in questi spettacoli di fuori Bergers e lei ed altri giovani che giù al sud per passare a Viacula. A Viacula io canto, era normale all'anno radio e tutti questi giovani mi hanno cantato da Diana Saligedi e tutti i suoi compagni, maschi e femmine, Antonà, e poi Jean-Vincent Servetto, Jérôme Ferrari, Jean-Louis Simon Pieri e tanti altri. Arno Giacomoni. Come sti giovani passano la scena. I suoi canti si installano subito nella memoria e i suoi canti attraversano il tempo, attraverso il tempo sans prendre aucune ride. Per questo che gli è un piacere, gli è un modo di arrivare e in ringrazio. Merci. Antone Diosi. Antoni, si muoi in bastia stasera, questo pubblico meraviglioso. Il pubblico astiaccio stasera è sempre a ogni passaggio al teatro mi ha sempre fatto piacere, mi ha sempre
sciaccamanato come lo giule, e lo spertimento, se volete, di sentimenti è stato sempre affettuoso, e per questo che cantare in Bastia è sempre per me una gioia tamanta. Ecco. E ve ne ringrazio perché vi cantate stasera. Isto leggo noi in ta scena con Marc-Andrea Cassel e con un'altra canzone, un matrimonio di Biagino. Qual è su Biagino? Biagino, non l'hai posto mica lì che dopo mi faccio storie. No. Ma esiste Biagino. Ci so che hanno riconosciuto a passaggio. Allora, andiamo, musica, ma no, devo dargli più. Ma rideremmo a Biagino in un grande trallallà, ci sarà frittelle e vino, stoccavissu e baccalà, ci sarà fagioli insalata, canistro a volontà, per un matrimonio di Biagino in che roglio sommerà. Trallallero, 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 lallero, lallero, cantate, trallallero, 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 e trallallà. Invitate serano e croce, di Agabella e di San Giovanni, e di noi quell'andacciani, piscianletto e chiappaga, suonerà di violino, una cloche e un cimbalo, per un matrimonio di Biagino, come metà di vado famo. A poi, trallallero, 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 lallero, lallero, trallallero, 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 e trallallà. A galescia s'era impannata dal vetro e di mimosa, fa le rappe attraversa fino a San Nicola, e la gente tutta in affacco si era a sciaccamana, o matrimonio di Biagino sempre si ne parlerà, o matrimonio di Biagino sempre si ne parlerà. La mamma, state attenti, può cantare o non cantare? Allora, ripigliamo, poi ripigliamo. Trallallero, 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 lallero, lallero, trallallero, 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 e trallallà, trallallero, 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 lallero, lallero, trallallero, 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 e trallallà. Antoine Chiosi, en public, en live sur RCFM, depuis la place du Donjon, depuis la citadelle de Bastia pour Swing Camp, tout consacré à la musique, mais aussi à l'été, en ce 21 juin. À tout à l'heure, Antoine. No. Come no? No. Qualcosa a dire. Allez. Qualcosa a dire perché ci manca qualche sia oggi qui. Un uomo che stimo assai perché ha un talento, ha un cuore. E quando lo scrive in Bastia, la sua scrittura mi incanta. Bastia, a da riconoscere. Fondé sur des profondeurs de grottes marines, bastion érigé sous le vent. La maison où je suis né surplombe la mer. Tout l'azur du ciel s'installe dans les chambres les plus secrètes de la mémoire. Casqué de l'ose, les toits abritent les greniers de la souvenance. Prise dans ces lacis de ces miroitements,
Bastia chante son désir d'évasion. Un nouveau jour se lève, les pointus vendangent la mer. Marie-Jean Viceguerra, così valeva Rose. On l'applaudit très fort. Voilà. Merci. A ringraziare Dobu. Antonio. Je peux m'en aller, là, je peux me retirer un peu. On va retrouver à présent Feli. Feli, c'est plus de 25 ans de carrière, plus de 10 albums, et puis aussi cette nouvelle aventure. On en parlera dans un instant avec lui, avec le groupe Canto Bulugur. C'est cet été, d'ailleurs en partenariat avec RCFM. Je vous propose de le retrouver avec l'un de ses plus grands succès. L'un de ses plus grands succès, Inamoritiade. Voici Feli pour vous en live sur RCFM. In principio l'estate so a fa passe bene con rise scaccanate e mi punti e mi teni o a luce d'apre a nuova tigore prime stonde incantate primi sguardi d'amore primi sguardi d'amore e la s'ha messo camiciolella un fiore in petto, una sposella e lo sbilancia tutto commosso senza cacciarli l'occhi addosso e scappate a un mare quei notti stellate e pinucce d'amore con tu compie l'estate scrivi manda notizie, fatti vivo ogni tanto tu, un bacio stampato, non t'un fuiuccio bianco, non t'un fuiuccio bianco. E la s'ha messo camiciolella, un fiore in petto, una sposella, e lo sbilancia tutto commosso senza cacciare l'occhi addosso e la s'ha messo camiciolella un fiore in petto una sposella e lo sbilancia tutto commosso senza cacciare l'occhi addosso senza cacciare Inamoritiade et Feli pour vous en live sur RCFM et en public depuis la place du Donjon à Bastia, depuis les locaux d'RCFM en extérieur pour la première fois. Oui, c'est une belle première. Hein, c'est une belle première. On est habitué, bien sûr, au cabaret intérieur, à l'émission Incanto, tout ça. Et ça fait toujours plaisir. Et bien entendu, ça fait toujours du bien pour nous d'avoir un public avec nous. Hein, ça nous donne un petit peu plus de force. Le studio est bien aussi, Christophe. Mais je vous remercie. Voilà. Hein? Vous parliez d'Incanto, alors j'aimerais vous donner quelques chiffres parce que j'ai quand même passé tout l'après-midi à chercher ces chiffres pour vous, Feli. Incanto, depuis le mois de janvier 2017, c'est 160 chanteurs et formations qui sont venus en live dans nos studios. C'est près de 90 heures de live, figurez-vous. Ça paraît... On a un peu travaillé quand même. Hein. Ça paraît, vous avez un petit peu travaillé. Ça me fait penser, vous savez, à une réflexion que j'entends un petit peu ça et là. Est-ce qu'il n'y a pas trop de chanteurs, de musiciens encore? C'est bon, Awa, Tini, Tutti. Et alors, c'est difficile de répondre à ça, mais je pense avoir trouvé la réponse qui convient. Je dis toujours, mais est-ce que nous pourrions imaginer qu'il n'y ait rien? Voilà. Donc, bravo pour votre émission. 160 structures qui sont venus faire votre émission. Je vous félicite, Christophe. Voilà. Beaucoup de boulot. Et un autre chiffre. Un autre chiffre, parce que Incanto, sans les techniciens, ce ne serait pas Incanto. Il y a 12 techniciens qui ont participé à cette émission. Alors, on va les citer. On cite leurs prénoms. Jean-Michel, Joël, Serge, Patrick, Jean-Pierre, Doumet, Alicia, François, Stéphane, Simon, Martin
et Théo. Voilà, 12 techniciens. On peut les applaudir bien fort puisque sans eux, il n'y aurait pas d'Incan. Bravo aux techniciens qui font toujours un travail extraordinaire. On le sait, nous, depuis des années, ils nous accueillent, ils sont là, ils nous bichonnent, va, j'ai mon travail, proprio, come lo jouer. Vous avez dit Jean-Michel, c'est pas Jean-Michel Fradigé. Non, heureusement. Heureusement pour nous. Parce que si c'est Jean-Michel Fradigé. Mais il est bon ailleurs. À la technique, ne m'invitez pas. Hein, voilà. On va vous retrouver, Feli, avec Diana Saligedi. Oui. Ou guitariste ou Emma cantava chitarrista, voilà, ha scelto a Bosui che siamo radino, ha scelto le canzoni mica troppo a voce stasera perché ha un piccolo problema di voce. E voglio raccontare perché ha un problema di voce. On a le temps, on est pour 3 quarts d'heure. Ha un piccolo problema di voce perché sono piantato in Vuma un mese e mezzo fa, quasi 2 mesi. E figurate che so all'orlo in ribia perché un po' su bon. Ma voix a cantare di stesso chitarrista. Non, ma è una buona questione. Feli doit-il reprendre la cigarette? Ecco, Bon, c'è un baba. pubblico che sceglie, Si mica musage. tu, baba. Diana Saligedi et Feli, toujours en live sur RCFM pour la fête de la musique en public, sur la place du Donjon à Bastia. Vous pouvez applaudir bien fort, bien sûr. Ces chanteurs qui sont là pour vous, pour la fête de la musique et pour l'arrivée de l'été, ou guitariste, Diana Saligedi et Feli pour vous sur RCFM. Qui ha una vecchia chitarra Chitarra suonava bene e si andava. Si andava a girare un mondo, un chitarrista vagabondo, si andava a girare un mondo, un mondo. Quando a lui c'era un violino, violino dici appena più vicino, vicino perché lui ne fermo un ricordo, proviamo a metterci accordo perché non è fermo un ricordo d'accordo di musiche ne diviati un cinesi manco sbrammati un cinesi manco sbrammati un giorno ne più voltato. voltato A noi tutti ci ha lasciato, lasciato ma son musiche e i suoi sogni, chi ci imbelliscono gli giorni a so musiche e i suoi sogni i suoi musiche ne diviati un cinesi manco sbrammati un cinesi manco sbrammati via una vecchia chitarra, chitarra suonava bene e si andava. Feli, Diana Saligedi, ou guitariste, ah Baja de la Bourre, en live sur RCFM pour la fête de la musique. Venez
tous les deux, Diana et Feli, parce que j'aimerais que l'on parle aussi de votre actualité. Alors Diane, on sait qu'elle prépare un album entre la Corse et les States. Est-ce qu'on pourra vous voir cet été d'ailleurs en concert, Diane? À New York. À New York. Sur la 5e avenue, Fusilaburu. Non, cet été, je ferai une première partie à Porto Latino de Bernard Lavillier avec une équipe très sympa. Donc, on espère vous accueillir pour cette première partie le 7 août. Sinon, bien sûr, l'Ultimo Giro d'Antoine Thios, et j'ai le bonheur de le suivre sur quelques dates, entre la Balagne et le sud de l'Alta Rocca. Et ensuite, je fais partie d'une tournée qui s'appelle les Festivals, F''Estival. Et je suis accompagnée pour cette tournée par Samuel et aussi par une chanteuse que vous connaissez, Céline Cadéo. Donc, c'est un plateau uniquement féminin. On va faire à peu près une quinzaine de dates tout au long de l'été, tout autour de la Corse. Mais bien sûr, tout cela se retrouve sur les réseaux sociaux et les sites internet. Feli, canta o Bulugurso. Quero canti o Bulugurso. Dunque, o giro principerà oggi noi luglio in Ivulelli, ma va un piccolo giro di nuovo a fine di un mese di luglio. Finimmo in Bastia per il Festival sul Leoni. D'altronde ringraziamo la municipalità di averci invitato e dopo di novembre saremo tornando a scena, principeremo tornare in Bastia al teatro. Giusto a fine ottobre, finito dopo a Panadino, passando per Portivecchio, eccetera. Dunque un giro comune che abbiamo chiamato, non è mica troppo originale, ma insieme in scena. Allora, a storia con canto o Bulugurso, come è nato questo progetto? La storia è nata semplicemente una sera di concerto in Ivulelli, un concerto a pro di nostra scuola, di nostra scuola in festa. Aveva chiamato a Giando Lega di Canto Bulugurso, l'abbiamo mandato infatti un dispaccio, un sms, e mi ha risposto un quarto d'ora dopo, saremmo gusti, non c'è problema, e dunque sono giunti. Allora la sera sicuramente si è passato un concerto, è passato poi, c'era assai mondo, e come quando lo si passa nascono sempre affari belli. Vi più un esempio, Antonio Giosi venne di da Redu, se hai bisogno di me per la scuola, per bene a fare qualcosa con i didelli, se radio così. Con quanto un Bulugurso si passa esattamente così. Allora abbiamo parlato di un giro, di la possibilità di fare un giro, e dopo c'era a fare canzone, dunque la canzone che ci è parso un meglio adattato, infine non lo so, io 2 giorni dopo avevo già scritto che lo canto di Bulugurso, giusto mica tutta la canzone, giusto un titolo, dopo mi l'ho arrangiato appena, ecco. Canto o Bulugurso e Feli, dunque un concerto o 10 e luglio in Ivulelli, il 20 in Lozere, il 21 in Francardo, il 21 in Uaghisunaccia, il 25 luglio in Quanza, il 26 luglio sarà di Neccica Soare, il 27 luglio in Sarilurcino, il 28 luglio in Pino e il 30 in Bastia. E il 30 in Bastia Per i Soleoni. Per il Festival dei Soleoni, e vengo da Bemi che ha fatto diventare di Voma. Perché se si... Feli, vous pouvez l'applaudir bien fort. Et bien à ce concert à Saint-Florent pour Porto Latino, ce sera le 7 août en première partie de Bernard Lavillier avec bien sûr RCFM. On va vous écouter à nouveau, Diane, l'Ultima Sprint, si vous voulez. Bien évidemment. Diana Saliged qui vous propose l'Ultima Sprint, accompagnée à la guitare, toujours par le fidèle des fidèles, Marc-André à Castellani. C'est pour vous sur RCFM en live et en public depuis les locaux. Le parvis, ou plutôt l'esplanade de la citadelle d'RCFM à la citadelle de Bastia. C'est pour vous donc pour la fête de la musique. In un tango stridime forte con amore, tu mano cari insieme un ballaremo più, voglianica in fondo di questo liquore, un sogno ardente che ha fatto mo gioventù, lasciami cogliere le labbra come un fiore, in questo mondo la mia passione sei tu, venni a ballare, la vita è troppo amara, una chitarra sento suonare. Vieni qui in un'ultima strinta, vicino a te voglio dimenticare una sera ad ho promessa finta, in un cuore assai più ti ingannare, non ti non dà e fammi di non credere che ti ho sognato che te eri sempre a me.
Oggi guardato lo mio amore per te. Domani sera ribiliamo a nostra via. Domani andremo al sud del Triviege, senza rimorsi, ancora senza illusia. D'altri bracci mi verranno scordai te. Domani sera sempre lì stessa bugia. D'altri bracci ti verranno scordai me. Venni a ballare, a vita è troppo amara. Una chitarra sento suonare. Beni qui in un'ultima strinta, vicino a te voglio dimenticare una sera a dopo promessa vinta, in un corre assai più ti ingannare. Un ti non dà e fammi di non credere che ti ho sognato, che tu sei sempre a me. Il lume corre, a ti guardare a vedere. Oggi guardato lo mio amore per te. Oggi guardato lo mio amore per te. Marc-André Castellani. Merci beaucoup. Marc-André à Castellane. Vous pouvez venir dire peut-être 2 mots, Marc-André, à Béni des Bourgs. Hein. Ah ouais, puede, hein. Puede Chacamala, hein. Chacamala de Luburgo, Marc-André Castellane. Animador e RCFM, hein. No, è questo. Si mica animador e RCFM, allora. No, manca appena. No, mai che la siaetta. Animatore dunque, o sport, a musica, eccetera, eccetera. E podino, musicante, bogulera, e o gruppo Balagna che ha esciuto, poco va. Mi pare che di oggi, o in turno di giugno, per avere la musica, uso noi. Cascauè, perché di oggi che lo esce dunque il secondo opus di un gruppo Balagna. Disco che si chiama Canto chi so. Abbiamo passato una bella annata in studio dell'amico Cristovano Magdaniel, che noi salutiamo, che noi ringraziamo. Abbiamo lavorato assai, ci siamo fatti litigare di noi, abbiamo fatto veramente ciò che noi abbiamo messo tutto ciò che noi abbiamo dentro in questo dischetto. Allora spero che la gente sarà felice di stare assente i nostri titoli e le nostre novità. Non da RCFM, è bella sicura. Fa spero. Se no, lavorare RCFM. Ascoltate, sapete, soprattutto con colleghi così, non mica faccio tutti i giorni. No, dico perché, no, di una gompa, c'è peggio, non sappiamo mica, non abbiamo manco di un antemane. E segno che tutto va bene, comunque, no? Ce ne da strada di più, mi avviso. Marc-André Castellani, Chacamala de Luburgo. Alors, on va se quitter en musique, bien sûr, avec les artistes qui ont participé, Antoine Chiosi et Feli. Alors, on va peut-être écouter, tant qu'à faire, en état Bastia, Avalada di Vigadiola. Vous pouvez, bien évidemment, nous rejoindre. Antoine, Bei de Burro, allora stasera. Va piaciuta stasera? Voglio ringraziarvi. Abbiamo passato un momento beato, grazie alla frequenza Mora, a come lo rito direttore di questi. Bravo. Non, vous là, monsieur. Bravo pour vous. Oui. On peut l'applaudir. Et pour le travail que vous faites, vous et toute l'équipe. Jean-Michel, salute. Ti sento a mattina, certe volte mi sveglio anche, poi va là appena più dolce quando è tu sì. Ah, allora, bon. Abbiamo passato una bella stonda, vi ringrazio. Aspetto con voi. Chi fa che ci si può fare? Voilà, altra canzone di Francesca Domenico Vincenti, chi barca il tempo senza invecchiare. Potate perché per un motivo che la canzone, l'interrogazione è sempre d'attualità, chi fa che ci si può fare e sempre qualcosa fa. Chi fa? Con voi. Antoine, on va rappeler avant de vous entendre avec Diane, Kifa et puis tant qu'à faire Avalada di Vigadiola. Hein, soyons fous. C'est mouché, Momica. Siete scemi compi.
Antoine Tiosi qui continue son ultimo giro après Paris, Bastia et Ajaccio. Vous retrouverez Antoine le 14 juillet à Pigna, in quadro di Fessi Oggi, Piazza Adies, cu Diana Saligia, Dile Antona, Jérôme Ferrari, Fanuto Racinta, Jérôme Casalonga, Taobi en invité. Et puis vous serez le 13 août in Sangavino di Garbine au Teatro d'Or à Manivigu Logu, Ciulera dunque a scoprire stulo che bugunisci de Rancu. E poi forse d'altri concerti. Dove America o mare, ma da Toulon, o mezzo di Giambre, ma da Marseille, e forse, ma senza smenticare Corsica, e torneremo sempre in Bastia. In Bastia o teatro, forse guardi a mezzo di Giambre, forse. In tutti i casi abbiamo passato un momento con voi, vi ringrazio assai. Voilà. Avant de retrouver ces artistes, on va bien sûr vous remercier, à vous tous, auditeurs privilégiés d'être venus ce soir. Canzone che è nata in notte, ci ha apportato in precisione. L'autore di canzone che è nata in notte ed altri canti vastiacci che sono le altre memorie, o campanile di San Giuà, si chiamava Eugène Annarella, nativo di un mercato. Basta così, Avete questi sbiri? Questo sbiri. Voilà, è passato. Oui. Eugène Annarella, detto artigiano, nativo di un mercato, ha passato la sua vita a navigare e forse il pubblico si scorda appena il suo nome che ci ha dato così belle canzoni, Campanile di San Giuà e un po' d'altre. Antonio, cerchiamo un animatore RCFM, volete bene o mica? Dipende, What's your money? No, fate un lavoro magnifico in tutti i casi, RCFM faccio un lavoro magnifico, anche di che possiede giunti. Merci. Allez. Alors, avant de vous écouter avec Diane, on va vous remercier à vous tous d'être venus, auditeurs privilégiés ici sur l'esplanade d'RCFM à Bastia, à la Citadelle. Merci à vous, vous pouvez vous applaudir. Merci en tout cas d'être venus. Merci également à tous les auditeurs qui nous ont suivis en ce soir de la fête de la musique derrière leur poste. Ils étaient aussi nombreux. On va remercier aussi la ville de Bastia et à ses employés municipaux pour l'aide de technique et logistique. Vous pouvez applaudir aussi bien fort la ville de Bastia. Un énorme merci au personnel d'RCFM qui a été tout aussi indispensable pour vous proposer ce rendez-vous. Les techniciens preneurs de son, il y avait Jean-Michel Tombini, Patrick Besseron et Serge Jakubowski. C'est lui là, celui qui a filmé. Merci également à Jérôme Gauthier qui a fait un travail de logistique formidable. À l'accueil, il y avait Patricia Gambonne et à notre webmaster, Patou Rinieri. Merci à tous. Et on se quitte en musique. Diana Saligedi, Antonio Diosi, Kifa, Diane, Conde Bouled. Ma mica sta tutta sera da qui. Canzone che è nata di notte, un vento che sbattia e porte, fuoco spento e rotta pagliura, gattu dare da spazzola, i zitelli cantavano in scuola, a ballata di Micagliola. Cavallo e gioia a canzona, che canta e l'altro che suona, Bastia noi che rugli stretti, tappa un sole non tai detti, Cardellina e Cicciriola, a balada, a balada. Siete due, poi, ma non c'è nulla da dire, ma cantate come piole. Come dice dopo? In caldo case vecchie bille, fontane ne cantano mille, Bastia noi che rugli stretti, spazza un sole e non tagli detti, Cardellina e Cicciriola, a valada di Micagliola. In cardo case vecchie pille, fontane ne cantano mille. Ma questa chi ci ha detto, mi sbaglio io.
Ouais, bravo, bravo. Ah. Kifa. Kudiana et Feli. Voilà, chanson qui traverse le temps sans prendre aucune ride. Elle est de François Vincenti, Dominique et les frères Vincenti, je vais le dire. Je l'ai enregistrée en 1972, je crois, donc ils ont pu se voir. Mais elle est toujours d'actualité finalement. E au pubblico canta sempre con emozione, sempre gli stessi, perché ci rammenta qualcosa. Chi fa? Limone di legno e tronche e luce rossa di forno, dei mandili stretti in fronte, un'aspettate ritorno. Ogni pietra nero fume, piano piano si staccata, per far piazza un altro lume, un'altra deglia disperata. E io che mi sono scallato, qualche volta la soffiata, mi pare tanto peccato che arriva ancora più chiara. Chi fa? Che ci si può fare? Chi fa? Che ci si può fare? Anche nostre maglie antiche una a una se ne vanno, per altre case più ricche e di noi assai lontano. Ci spicchemmo di l'antichi, i cacciemmo di paese, tanto a rada non c'è più figli, si campa uso francese. E io che mi so campato con un pezzo di pane intinto, mi pare tanto peccato che mi sento ancora strinto. Chi fa? Chi ci si può fare? Chi fa? Chi ci si può fare? In de tutte la confine risuminata grano, odiesa e gardelline che cantano l'uerano. A un sole non t'alladia, un rivio pare fermato, ed un'essa a mesa paglia mi sento come spuriato. E io che mi sono svegliato stamane con un acello, sai io troppo sognato per non considero. Chi fa? Chi ci si può fare? Chi fa? Chi ci si può fare? Chi fa? Chi ci si può fare? Merci de cet instant de bonheur. In de tutta la confine risuminata grano, Odiesa e gardelline che cantano l'uerano. Un sole non t'alladia, un rivio pare firmato, Ed un'essa a mesa paglia mi sente come spugliato. io che mi so campato con un pezzo di pane intinto,
mi pare tanto peccato che mi sento cuore stretto. Che fa? Che ci si può fare? Che fa? Che ci si può fare? Che fa? Che ci si può fare? Uè. Buonasera. Merci à vous tous d'être venus, merci beaucoup. Notez que l'émission sera diffusée sur notre antenne donc ce jeudi 21 juin à 19h. Merci encore de votre présence et à très bientôt. Merci.